Ho bisogno di lei in Monaco Dobbiamo fare presto, ci sono pressioni a tutte le parti Non vuole sapere chi ha ucciso suo marito Stavano sparando delle bottiglie, la ragazza dice di essere sua figlia Ma è una ragazzata, ha rubato la pistola Ma guarda che eri tu che dovevi costruirla meglio Senti questi qua fanno schifo, fanno così schifo che uno così che si è morto, sono contento Fin dove siete arrivati? Le ragazzine? Sì, lì sì Polizia Volevo non avere paura Tu ti devi fidare di me È rimasto solo sua figlia Cerchi di non peggiorare le cose Questa storia che parla di noi Prima o poi Magari ti prendo I buoni non vincono mai papà Non è così? Io ti sento